vedere il 15 da me, così facciamo la ripresa. Scherzo. L'oltretomba si è aggiornato, tecnologizzato, velocizzato. San Pietro siede imbettito dietro ad una cassa da supermercato. Angeli lo affiancano zelanti. Le anime passano col codice a barre, tenuto bene in vista. Si sente un clic e dopo la lettura l'anima sprofonda in un tombino o una gru in alto la solleva. Il mio codice a barre si è sbiadito, sarà di difficile lettura. Il purgatorio in terra già l'ho fatto e l'ingiustizia, ovvero sia l'inferno, l'ho visto ad ogni angolo di strada. Mi potrebbe toccare il paradiso? Confesso, non mi va. Chissà se c'è una quarta soluzione. Mi piacerebbe, per esempio, un Eden. Senza adami però, senza serpenti. Solo alberi, fiori e tanta frutta. Ma nuda no, ci ho perso l'abitudine. E poi vado soggetta a raffreddori. Luciana Tagle. Dal fluire indistinto della musica sull'orlo del silenzio, all'improvviso si distacca nitida una parola. Questa parola, la nostra parola di poeti, api ronzanti, effimeri, minuscoli creature di miele in un fugace sole di primavera, alle soglie di un buco nero cosmico, sospesi sull'orlo del silenzio. Adesso, come giusto che sia, diamo spazio ai poeti ospiti. In realtà siamo noi ospiti dell'associazione Gorky, però Napoli ospita una colonia numerosa e interessante di poeti delle ex repubbliche sovietiche. Difatti nel titolo avete visto che ho messo Kiev, Tashkent, Mosca, perché abbiamo poeti che hanno una provenienza molto diversa tra loro. Io chiamo subito però Aleksandr Ulusov, che poi mi aiuta nel chiamare i poeti dicendo bene i nomi, perché la pronuncia è importante. Allora, Aleksandr Ulusov. Leggo io, ma non sono poeta, perché scrivo delle prose, ma sono brevi, brevissimi, non tutti insieme non superano 17 libri, 17 libri. E la luce fu, un cieco vede la luce un cieco vede la luce della speranza in fondo al tunnel. Nel tunnel della speranza è proprio questa a morire per prima. Errata Coric. Caro Babbo Natale, evidentemente nella mia lettera dell'anno scorso ho sbagliato la parola Mercedes. Sulle orme di Gesù. Chi è quell'extracomunitario che sta camminando sulle acque del lago di Tiberiade senza lasciare le impronte digitali? Vedere Napoli, un viaggiatore sta arrivando in treno a Napoli, ma appena vede la periferia muore. Abito in un bosco infinito, in una casetta senza indirizzo. Mi sono chiuso dentro e ho smarrito le chiavi. O lo spirito o il corpo, tutti e due sono troppi. Sogno spesso di essere imperatore, immaginate la mia amarezza al risveglio. Sto morendo, ma di questo magari parleremo dopo. Ah,
sì. Allora, cominciamo adesso. Va bene, in questa ordine viene, proprio in questa, va bene. Irina Maskowska. Morokovskaya. Com'è il tuo nome? Irina. Irina Morokovskaya. Da Morokovskaya. Fatto. Una città ucraina. Ucraina. Ok. Mettiti qua. Poi dopo. Уже погас огонь. Не чувствую тепла. И теплится зола, напрасные слова. Я скоро догорю, и я вам говорю, плесните колдовства в хрустальный мрак бокала. Напрасные слова я выдохну устало, уже погас огонь. И нету колдовства, напрасные слова, напрасная мечта. Già è spento fuoco, non sento più il suo colore. Alcuni carboni hanno ancora la fiamma che sta morendo. Inutili parole. Tra poco io mi perdo la mia fiamma come questi piccoli carboni che sono rimasti dopo grande fuoco. Inutili parole. Io dico a voi, versate un po' di magia in profondità di calici di un cristallo. Salvate la mia amore. Inutili parole. Ultimo respiro. Silenzio, già è spento fuoco, non c'è nessuna magia, inutili parole, un sogno perduto. Adesso Любовь Тановська. Тановська, qui scritto molto emozionante. Abbiamo detto bene il tuo nome? Sì. Da dove vieni? Ucraina. Le spine e le rose. Queste due cose purtroppo o per fortuna non esistono divisi. Le spine per le lacrime, le rose sono gli sorrisi. Ma che dobbiamo fare? Comunque a continuare i fiori coltivare, almeno per la gioia. Che ci possiamo ognuno per ciascuno, che ci possiamo altrettanto ognuno per ciascuno regalare. Soltanto chi la pazienza tantissima avrà, le spine delle rose attentamente taglierà, quel senz'altro il senso della vita profondo capirà. Ольга Ліщук. Ліщук. Voi mi correggete perché qui traslitterato, che sono i nomi a volte. Украина. Пусть будет все у всех, чего кто сколько хочет. Сегодня я творю такие чудеса, отсыплю, не скупясь, поэту рифмы строчек, а птиц из клеток я отправлю в небеса. Пусть все получат все, что, чего желает каждый, кто носовой платок, а кто полет на Марс. Любая ваша мысль исполнится однажды, Вселенная и я работаем для вас. Пусть все получат все, что каждый ожидает. Хочу, чтоб счастье к вам уверенно пришло. Взгляните на себя, на то, что окружает. Большое чудо, жизнь, уже произошло. Браво! Наталья Осипенко. Thank you.
Io leggo una breve poesia all'italiano. Un giorno vieni, tu accorgerai, succede tutto al momento giusto. La vita sa i bisogni che tu hai, le preferenze e il tuo gusto. La strada tua ti riporterà al posto giusto, sulla nostra terra. E proprio così tu capirai, è questo che l'anima voleva. Алла Усачева. Прего. Здравствуйте. Так, сон. В стране богами позабытой, где силы тьмы царят еще, средневековый инквизитор кошмаром в сон ко мне пришел под темной шерстяной накидкой из капюшоном на глазах он торжествующей улыбкой душе вселял смертельный страх. «Ты отрекись!» — шипел он злобно, и ядовитый его взгляд меня пронзал стрелой холодной, как пять веков тому назад. Прутом каленым жег мне тело, но есть терпению предел, и над толпою оголтелой мой вопль мучительный летел. «Ты отрекись!» — кричала плоть мне, неся физическую боль, когда кольцом сжимая плотным толпа играла свою роль. Монах в подобострасти ложном, руками четкий теребя, терзался мыслью тревожной. Что пытается, ребят? Я помню все, я не забыла, мой венценосный ренегат, я точно так тебя любила, как пять веков тому назад. Я умерла без покаяния и отпущения грехов, омытая зарею ранней, еще до первых петухов. Татьяна Санарова. Представьтесь, откуда вы? Украина. Украина. Новогодняя ночь. Новогодняя ночь засияла, тихий ангел спустился с небес. Песнь прекрасная вдруг зазвучала, ну, в душе моей мертвой воскрес. Ярко звезды сияли во мраке, и безмолвно стояла луна, а душа разрывалась от счастья, тихой радости, счастьем полна. А на утро, прощально кивая, улыбаясь, мой ангел исчез. Но осталась душа золотая, и остался небесный красивый. Александра Стриж. Руссия. Мы строим и безжалостно ломаем. Сажаем саженцы и с корнем вырываем деревья, что уже в цвету, бросаем под ноги и топчем, а потом сжигаем. И пепел по ветру, ни боли, ни любви. Скажи, что вырастить мы можем, чудовищ на себя похожих, деревья стылые, трухлявые внутри. Что можем мы с тобою без любви? Не прячь глаза, душа твоя все знает, она скорбит, она к тебе взывает с надеждой быть услышанной тобой. Ну что же ты молчишь? Ирфин Султанов. Да? Ташкент. Ташкент. Давали и султан Украины, и Узбекистан. Так, у меня есть две миссии. Во-первых, мне надо прочитать сначала одно стихотворение, с которой я, к сожалению, prima devo leggere una poesia che mi hanno detto di leggere qua. Questa è poesia di Paolo D'Agostino, dedicata a Germano.
Sì, e mi hanno chiesto di leggere e poi dopo leggerò una breve poesia, eccetera, eccetera. Questa è la poesia di Paola D'Agostino. Quando verrai, Germano, nei giorni del mare, sott'acqua come il ricordo migliore, ci stringeremo in cerchio, pesci parlanti intorno al saggio delfino, e in un vortice ti racconteremo tutto quello che non è successo mai, che la rivoluzione ha vinto, che il pranzo in fabbrico dura anche un'ora, che stiamo tutti bene, che a Mosca dell'inverno pioveva vodka e neve, che i treni portoghesi hanno smesso d'essere puntuali, che quel chiosco che sul viale della libertà l'hanno privatizzato, che nessuno di noi giocherà mai a golf, che a Napoli Maxim Gorky ti aspetta sul quartiere spagnoli, che l'orientale era isola del tesoro, che a Gaza gli ulivi hanno sfondato il muro, che alla radio del Everything But the Girls mandano una canzone tua, scusate non so leggere in inglese, sì? Che c'è una fuga di neutrini sotto la galleria di Villamare, perché dei neutrini di sicuro avresti voluto parlare, che i bambini crescono sani, che quando eravamo piccoli noi l'escort era una macchina, che Emilio e Fede l'hanno arrestato in diretta dal TG4, che gli ultimi 15 anni erano tutti un sogno, tutto inventato, tutto un complotto dei quartieri sbagliati, e tu sei là sulla panchina del Turco nella stazione di Portici e a Praga di Alevia. Alleluia. Ho dovuto leggere prima volta, e questo è un altro, questa è la mia poesia che ho dedicato alla città di Napoli, però non ho chiamato Napoli. Ormai a Napoli sto da 21 anni, ho chiamato Partenopea, c'è una leggenda, sì, lo sapete tutti quanti, praticamente questa Partenopea 20 anni fa mi ha incantato così che sono rimasto qui. È questa che è dedicata a questo. Sì, scusate. Io come sempre non ricordo le mie poesie. Партенопея в новый город завлекла, разбила сердце о прибрежный риф, и сторожем каприйская так скала стоит мой путь, собою преградив. Вот отплывает мой корабль от причала, танцуют волны тарантеллу под луной, струной прибоя мандолина заиграла, взлетает песня белой чайкой надо мной. О, соли мио, здесь, перед тобой, с чарующими звуками сирен, меня связала жизнь одной судьбой и заключила в горько-сладкий плен. Allora ringraziamo i poeti ucraini, russi, perché veramente ci hanno fatto passare un momento bellissimo, e direi di fare un altro grande applauso a loro. E adesso veniamo a noi, io cerco di chiamare gli amici poeti guardandomi attorno e vedendo quelli che ci sono. Comincio da Felice Zinno. In quest'andare il senso perso, l'incerto vuole il silenzio, il continuo trillare ti rende un precario, identità mancata, uno specchio opaco. Raffaele Di Stasio. Prima e dopo. Prima. Sorridenti nostalgie su pareti dure, saremo fotografie, un giorno noi pure. Dopo, riva infinita, oltre le onde, rema Caronte,
via dalla vita. Salvatore Picca. La mia poesia l'ho composta 60 anni fa e ogni volta ho scelto una persona a cui dedicarla. Dove sta Sultanov? Sultanov. Chiamalo. Non so come si chiama. Maestro, prego, sì. Qui. Con me, sì. Io dedico la poesia. Come si chiama? Irpin. Silenzio per favore. Tutti amano Irpin. Io, tu, egli, noi, voi, essi. Guarda, Irpin parecchio. Forse è un'eccezione. Tutti amano me, va bene, leggerò un'altra poesia scritta da me, no, tradotto da me la mia stessa poesia in italiano, sì. Un po' triste. Il raggio di sole, la luce del sole, ma l'amore non vuole, non vuole. Pieno di lacrime l'acqua del mare, ma l'amore non vuole amare. Le mani in pugno, la botta sul petto, ma l'amore non ti aspetta. Le mani preghiera, inchina la testa, non c'è la risposta, l'amore non resta. Allora, chiudiamo quest'altra piccola parentesi ex Unione Sovietica con Lyudmila Butorina. Mi correggi il nome, lo dici tu bene per favore, ci dici da dove vieni. Buonasera a tutti. Buonasera. Добрый вечер. Меня зовут Людмила Буторина, sono siberiana. Vengo da Кемерово. Вот хочу прочитать, волнуюсь, конечно, первый раз я здесь у вас в гостях, но думаю, что не последний. Хочу прочитать свое стихотворение, которое мне очень нравится, но оно немножко грустное. Вновь сентябрь пришел, обдавая прохладой, грустью сердце и душу мою наполняя. Ожидала весну с веселящей бравадой, та прошла стороной и меня не узнала. Я на лето настроила чувства, надежды, распахнула объятия свои для приема. Стороной пролетела в красивых одеждах, отражаясь лишь тенью. Лишь тенью в глазах водоемов. Обращаюсь в мольбе я к поре золотистой. Не спеши, ты же можешь в пути задержаться. Легкий шепот в ответ, аж осталась молитвой. Я же осень твоя, ты могла догадаться. Осень, осень, прошу, стань преградой стеною. Не пускай ко мне зиму, защити нас собою. Задержи до весны ледяное создание. Мне в усладу, тебе и другим в оправдание. Мне в ответ лист осенний опустился в ладони. Телеграммы, дрожащие от нахлынувшей стужи. Не успеть нам. Ты слышишь вдали перезвоны. Слишком поздно ты просишь. Она уж снаружи. Мария Палладино. Buonasera. Sono pochissime righe per una persona che non c'è più. Mi sembra di vederti nel volto degli altri, quell'istante è magia, un tuffo all'improvviso. Mi rimane quel piacere sottile che fa di quell'istante una cosa vera. Continuo in quest'ordine non alfabetico ma semplicemente di posizione nella sala con Marilia Aricò.
ombre in questo mondo lavano via le mie lacrime. Fievoli e flebili all'orecchio giungono i suoni del mondo al di sopra. Strane creature alate mi circondano. Esse carezzano, mormorano, calmano. Le passioni si liquefano e non feriscono, mordono, graffiano. I gesti son lenti e le risa mute. Consonanti e vocali danzano insieme. Esse s'amano in un nudo sensuale. Respiri e sospiri sono di polvere. Questo del pensiero è il regno e nulla ti ferirà in questo mondo. Salvatore di Natale. Vai. Allora, Salvatore ha bisogno di qualche altro minuto di concentrazione. Walter Ausiello. Alba, dei miei sogni opachi, l'alba non trattiene un grano. Scongiuro nel canto la tristezza, come un gallo arruffato. La luce che si espande silente, respira quieto il cielo, e gli alberi che attesero in preghiera si abbracciano sul pendio. Lenta l'erba depone il gelo, tra rivoli di trasparenti ugge. Resta il mio cuore abbagliato, quasi a paura, e rimpiange l'angustia limitata della notte. Nel balenio il corpo ha un suo barlume, la coscienza specchia e amena nel paesaggio intimizzato il suo fluire. Marina Mineo. No, ascolti solo. Va bene, d'accordo. È consentito. Non vedo bene. Valentina Tedesco. Fine di un amore. Mi lasciavi. Quanto ho sperato allora ad apparirti, almeno nell'incedere, simile a Dea che cavalchi le onde, o come Eurialo, purpureo fiore reciso dal tuo aratro crudele. Rifiutavo d'ammettere che il sovrappeso mi ostacolava il passo, e quanto al resto, un valente chirurgo plastico avrebbe ricucito dietro l'autocompenso gli ultimi brandelli della mia identità. Posso una cosa dire solo? Я прошу всех наших женщин, наших поэтов, потом на выходе оставьте ваши номера телефонов у секретаря, хорошо? Да, оставьте все ваши номера телефонов. Антонио Ди Маро. Антонио. Il matto. La mia vita è come un carciofo, pensò. Ed io la priverò delle sue inutili foglie per guardarci dentro e capire. Si liberò così con gran fatica di tutte le sue illusioni. E quando fu nudo di fronte alla vita, ci guardò dentro e sparì. Stefano Gaudino, anche se cerca di nascondersi, riesco a vederti lo stesso. Sei troppo alto, non te la fai. Volevo fare un omaggio in napoletano, una poesia in napoletano. Diciamo, si chiama Rosa Sciore. Amore scombinato, che appena nato si già frunta.
a Morris Balstrada, con Capolunna, con te fossi io. Tutte cose così dolci ci parevano, che ci guardavamo insieme e poi arrivavamo. Ma la stessa suona tanto ci costa, tanto come l'amore che ci accosta. Ma io lo chiamo sempre amore, e che le caroppe che ti ha sconciato il cuore, lascia sempre un vedo di cura. Paola, Paola del Sole. Allora, silenzio. Bevo a sorsate silenzio, rotto solo dal lieve moto dell'onda. È così forte che quasi mi spaventa, ma ne faccio provvista, per quando m'assale la noia di inutili cicalecci. Chi vedo lì dietro? Eugenio Lucrezzi, che non si può non vedere. Piccolo valzer, Zebra Song, si chiama così. La mia vita è una brughiera, tocco il fiore e si sfoglia. C'è chi semina il male perché io lo raccolga. Passi che ripercorrono piste lontane, zoccoli che le riperdono. Questa stanza è una savana, la foresta è lontana. Tra le stoppie il leone non sbadiglia per me. Vento che fai ondeggiare neri bambù, scuoti la mia solitudine. Questo mondo è una prigione, se lo abbatti hai ragione. Se galoppi da solo, chi trottava con te? Sbarre nere come strisce, zoccoli blu, annegati nella polvere. Lì in fondo, Ketty Marino. Martino, Martino, professore. Della poesia voglio le ossa, le trasparenze scorticate e monde, agguantare la sostanza dura fino all'anima spugnosa, sentirla trasudare da ogni poro. Trattengo il verso fra mascella e denti, stritolo la carne e la rimando, volo suggellato, appeso a 100 arpioni, lo digerisco e poi lo cerco ancora, smantello la sequenza, i riti blasfemi, le verità, e castro l'essudato che tentenna. Mi permetto di leggere una poesia anch'io, prima che me ne dimentichi, perché non lo permetto, quando lo penso, poi mi dimentico sempre di leggere. Nell'attesa la misura rimane come non detta, superata ogni volta da una lontana apparenza, semplicemente perduta lungo il nostro tragitto. Grazie. Floriana Coppola. La mia memoria è una nave affollata, nessuno può più scendere, nessuno può andar via. La vedo correre avanti, mi anticipa a volte, lungo la linea verticale del danno. Toglie il respiro, con un tuono, a tratti la perdo e poi la rivedo arrancare. Scontato il vestito di scinto, sul pontile ho incontrato il prete. Mi ha sposato e poi dimenticato, accenno un saluto. Quel figlio di buona donna non mi ha più cercato.
L'amico ricco fuma un sigaro nella cabina 217. Non vuole aprire alla moglie, ha buttato la chiave. E ora ride imbecille e avido. La mia memoria è un coltello affilato sul dorso della mano. Incide ciò che non so decifrare. La mia memoria è un debito con i vivi e con i morti che non vuole estinguere. Adesso, dopo la presenza quasi sorprendente di Salvatore Picca, che io ho costretto a leggere qui, faccio esordire nel mondo della poesia un'altra persona che non si aspetta proprio di essere chiamata, Luigi Marino. No! Tu sta, Luigi! Vabbè, era una performance, esiste anche la poesia. Nell'attesa che si rimaterializzi il nostro padrone di casa, Salvatore Di Natale, penso che ora si è riposato. Ci voleva questo sabato di espressione, sai perché? Togli questo. Caro Alexander Urussov, io mi sono ricordato che Anton Chekhov dice che se in un racconto all'inizio compare una pistola o un fucile, deve sparare. Se avete messo un piano, deve suonare, anche Marma deve suonare. Mi sembra o no? Ora questo oltretutto è un pezzo anche musicato che chiaramente qui non ho portato, cioè ovviamente non ho portato qui la partitura, lo spartito, però è stato eseguito la prima volta più di una ventina d'anni fa, quasi, non proprio, 18 anni fa, a Grenoble, all'Istituto Grenoble, con un grande pianista, non faccio nomi, eccetera, eccetera, quando c'era Jean-Noël Schifano, ed era una grande serata, caro Picca, organizzata dal nostro amico Fabrizio Mangoni, sì, sul cioccolato, addirittura era sponsorizzata da Gaio Den, figuriamo che non ci ha dato neanche una succhia, morto di fame, bisogna pur dirlo. Allora, questo pezzo poi, appunto, è in francese, perché io ho detto, vabbè, vado con un pezzo in francese, tra le altre cose molto carino, se volete poi la traduzione, ma si capisce. Sì. Allora, il babà che aveva creato il nostro grande chef Salvatore Di Meo, ti pare, è una cosa incredibile, si chiamava Babà Vesuvio. Babà Vesuvio. Allora io ho fatto questo pezzo, si chiama Babà Vesuvio più cioccolata, gastrosintesi sasadofuturista. Vi leggo il testo in francese, e poi che segue la traduzione. Sur le babà, le chocolat, bien chaud, coulant, de résina jusqu'à cuma, de forcella jusqu'à chiaia. Oh là là, là là, là là. Le rat sourit et recula. Le chat banda, soubresauta. Le chat bondit, resta bêta, puis grommela. En grammelot, la larve va. La larve. Oh, oh là, oh là là, là là, là là. La la, à la, de ça, de là, coula, coula, là-bas, là-bas, lava, lava. Ischia, fuma, cabri, grina, vers Pompéi, le choc, au lit, le choc, oh là, oh là là, là là, là là, Naples, caca, oh, caca. À pic coula, Naples sans bruit, Naples sombra, sombra de paix, mélancolie, mère en colère, mère de fou, en colique, mère chocolat, mère choléra se referma et glouta, glou. Sopra i
babà. La cioccolata calda colò, da resina fino a cuma, da forcella fino a chiaia, sudò la pelle, crepò la calce, il suol tremò e sussultò refrain. Oh la la la, sorrise il gatto e rinculò, rizzossi il ratto e tremolò, il can saltò e si impalò, poi bofonchiò in gramelò, la lava va, la lava, oibò. La lava andò, di qua di là, colò, colò, laggiù, laggiù, lavò, lavò. Ischia fumò, Capri gridò, verso Pompei il letto trema, che botta, oibò. Napoli na, colò a picco, Napoli muta si inabissò, il suo bel mare si melanconico, madre iraconda, mare incolica, che reggevo in calica, mare colera, mar cioccolato si rinserrò e glu glutò, glu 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 glu. Allora, Luigi, la tua poesia era quella performance che hai fatto prima, è sicuro? Io l'ho scritta in russo. Bravo. Se non che i russi dicono che la poesia si perde nella traduzione. Allora se io la traduco in italiano si perde la poesia perché non la traduco. Allora, datemi una mano, ho chiamato tutti lì dietro. No, lo so. Allora ho lasciato per ultimi Diego Astore ed Emanuele Di Tommaso, che prego di venire qui vicino a me. Ecco. Lo scopo di un laboratorio, principalmente, oltre a quello di stare insieme, di lavorare sulla poesia, è anche quello di creare una nuova generazione. E devo dire la verità, quest'anno finalmente il nostro laboratorio a un manipolo di giovani che loro stasera rappresentano egregiamente, che hanno una caratteristica che è un po' quella che avevamo noi quando avevamo l'età loro, una curiosità enorme. Girano, vanno a sentire gli altri poeti, leggono le cose che noi gli consigliamo, e io vedo che c'è da puntare su di loro. Adesso li sentirete, quindi io li ho fatti leggere per ultimo proprio sperando di avere di far avere a loro l'attenzione che meritano. Chi comincia? Allora, una poesia sull'amore radioattivo, si chiama Chernobyl. Strade desertificate dalla natura che avanza, paesaggio perduto, dimenticato, campagne isolate dai colori tossici, strade anonime, protette da alberi tetri, ostili ci interrogano sulla vita, fiori atomici che ci sussurrano all'orecchio frasi stanche, frutti radioattivi, in apprensione che qualcuno possa raccoglierli. Cos'è la vita se non l'insieme di tutte le cose? È sull'insieme che mi sono perso, smarrito, dissolto. C'entra qualcosa allo scoppio della centrale, strade abbandonate, immerse in orizzonti di nulla, che finiscono in nessun posto, strade che stiamo percorrendo in silenzio senza guardarci, uno di fianco all'altro nell'ocra di tramonti nucleari. Magnifica eloquenza. Il dramma si svolge dove le piogge smuoiono e insieme al tuono deridono il loro severo plasmatore. Statue si protendono in vuoti con atti di vomito e i gomitoli di rabbia sono ciò che dà alle persone la loro sinistra torsione. Non sono ancora finite le folate di sifilide né le insidie dell'immenso, ma ovunque c'è solo la magnifica eloquenza del silenzio. Come al solito c'è sempre un ritardatario, vedo un cappellino nero lì dietro, Anna Maria Pugliese.
ve ne leggo solo una veloce. Un cappellino viola si chiama. Pellegrina della vita, intreccio i rami della bellezza alle ortiche del vivere. Liberamente, contempla la grammatica dell'esperienza, farsi festa di liberazione dalle illusioni della soggettività, dai falsi miti di un mondo diviso in due stanze. Nell'ultima, un cappellino viola è un treno da prendere al volo.